ci è stato spiegato che è stato necessario appunto impugnare questo tecnico di Ma orologi quando sono un coglione per per forza. andare a Stavo trovare appunto i libero. passaggi chiave per poter poi individuare quella che è stata la causa. Tu mi state ripetendo che Michele è un depistatore. Un depistatore depista perché vuole coprire infatti i reati di qualcuno. Allora, come può questo depistatore che ha distribuito 7-8 piste diverse